Questa è una bella porcella, viene il salato Ora ci faccio a te, faccio una mancetta Questa è la pizza, ci faccio in basso, ricotta, salato e provo Favorito? Capo consolato Eh no, da che sorriso che tieni oggi Eh sì, perché ho visto mia nipote Ah, lo so, lo so, è una gioia, è una gioia, è una gioia da vedermi E cosa dici tutta la pronuncia? Noi c'è una bella pizza fritta Dopo questi giorni che è passato di Natale, Capodanno c'è bella pizza fritta Sì, perché devo mantenersi leggere, come sempre Sì, sì, leggerissime Cosa c'è, mi basta questo resto Ecco qua Mettiamo mezzo più di farina Mezzo di lievito Ecco qua Tutto per dentro Sì E mettiamo l'acqua fredda E imbastiamo Metto un pizzico di sale E un frido un po' d'olio per fare più morbido Ah sì, l'olio nell'olio Sì Ecco qua E continua ad impastare Eh sì, ora c'è la pallina E l'ultima cresce Ecco qua, non c'è visto? Quanti c'è? E' una bella pallina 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 Guarda Poi da' una bella pallina E' una bella pallina E' una bella pallina E' una pallina Quando mi fai mettere il tuo addietro al me? E' un po' di carica C'è stato tempo, non è tempo a tempo, la faccio piccolina, non ci? Anche ti sto facendo piccolina, proprio ti la fa mangiare. Mettiamo ricotta, provola, salame, pepe, pepe non deve mancare. Non deve mancare. La vai! Voi di me la cucina da mezzalute, ecco qua. Ecco qua. Ora faccio un filo, eh? Già io ho messo l'olio. Si, l'olio. Ecco qua. Ecco qua, la bella pastella, vedi? Vieni il salato. Ora faccio un po' di frutto, non mangiare. Che sabit, che c'è un po' di inbast, ricotta, salame, è prou. Favori, carbo consulato. Sì, che cazano.